Facciamolo in inglese. Ok, allora. E one, two, three, four. Oh, ci siamo. Eccoci qua, è successo il pasticcio. Colpo di lato B. Diciamo Tinto Brass sarà contento. Mi auguro nulla, va bene. Mi auguro che comunque porti fortuna. Senta, ricordi il gioco sicuro che io mi ricordo. Lei è cascata sul lato B. Questo è un omaggio a Tinto Brass che proprio oggi è stato celebrato a Venezia, quindi sì, è un grande momento. Benvenuti in Storie dalla soffitta, cinema, tv, ricordi. Se ancora non l'avete fatto iscrivetevi al canale, ci vediamo in soffitta. Accomodatevi, fate scricchiolare un po' la sedia, perché oggi apriamo un cassetto diverso dal solito. Niente cinema di genere, niente poliziotteschi o commedie piccanti. Oggi parliamo di una donna che ha attraversato la televisione italiana con discrezione, sorriso e tanta professionalità. La puntata di oggi è dedicata a Sheila Capriolo, un volto che in molti ricordano magari senza collegare subito il nome, ma che per anni è entrato nelle nostre case con programmi quotidiani, rubriche, dirette, microfoni accesi e telecamere sempre puntate. Una di quelle presenze che non urlano, ma restano. Sheila nasce l'11 maggio 1974. Capelli castani, occhi intensi, portamento elegante e quella capacità tutta televisiva di mettere subito a proprio agio chi guarda. La sua non è una carriera costruita in un giorno, ma passo dopo passo tra studio, gavetta e tanta esperienza sul campo. Negli anni 90 Sheila si forma artisticamente a Milano, frequentando corsi di recitazione teatrale, dove studia dizione, improvvisazione, movimento scenico, canto e danza. Insomma, una preparazione completa da professionista vera, di quelle che ti insegnano a stare su un palco davanti a una telecamera e soprattutto davanti al pubblico. I primi passi arrivano proprio in quel periodo, tra televisioni locali e format informativi. La vediamo in programmi come Spazio Comune, un magazine settimanale, e poi in WWW, una striscia quotidiana di informazione. Qui Sheila inizia a prendere confidenza con i tempi televisivi, con la conduzione, con il ritmo serrato delle dirette. Ed è lì che affina quella naturalezza che diventerà il suo marchio. Poi arrivano gli anni 2000 e con loro il salto verso una visibilità più ampia. Sheila entra nei salotti televisivi con Lotto in Salotto, programma quotidiano in diretta legato all'estrazione del lotto. Un appuntamento fisso per tantissime persone, dove lei accompagna il pubblico con garbo, leggerezza e una conduzione sempre sorridente. Da quel momento la sua carriera prende velocità. Conduce rubriche come Detto fra noi e Detto fra noi estate, spazi in cui informazione leggera e intrattenimento si mescolano con naturalezza. Poi arriva anche l'esperienza come inviata in Quasi TG, dove mostra un lato più ironico e brillante, dimostrando di sapersi muovere con disinvoltura anche nei contesti più dinamici. E attenzione, perché Sheila non si limita alla conduzione. Nel corso degli anni appare anche in alcune fiction televisive, come Vivere, dove interpreta il ruolo di una poliziotta e partecipa a programmi popolari come Scherzi a parte. Qui emerge un'altra qualità importante: la capacità di stare nel gioco, di improvvisare, di reggere situazioni impreviste con eleganza e spirito. Dal 2007 in poi, Sheila diventa un volto familiare per chi segue l'intrattenimento quotidiano. È alla guida di Casa Lotto, programma trasmesso su circuito nazionale con estrazione in anteprima. Una conduzione costante, giorno dopo giorno, che richiede disciplina, presenza scenica e tanta energia. E lei c'è, sempre precisa, sempre sorridente, sempre professionale. Parallelamente, Sheila lavora anche nel mondo della pubblicità, prestando il suo volto a diverse campagne stampa e spot televisivi. La vediamo in contesti domestici, rassicuranti, eleganti, e poi si dedica anche a format web, no? Come il suo progetto personale Sheila in Grembiule, dove gioca con ironia tra casa, stile e quotidianità, mostrando un lato più spontaneo e diretto. Ma non finisce qui. Sheila è anche presentatrice di eventi, speaker, conduttrice di serate artistiche e appuntamenti dal vivo. Una donna che sa stare davanti a qualsiasi pubblico, che sia uno studio televisivo o una piazza, con la stessa naturalezza. Ed è proprio questo che rende interessante la sua storia. Sheila Capriolo rappresenta quella televisione fatta di mestiere, continuità e presenza costante. Non il colpo di fortuna improvviso, ma una carriera costruita nel tempo, con pazienza e professionalità.
Una donna che ha attraversato più di 3 decenni di media italiani, adattandosi ai cambiamenti, passando dalla televisione tradizionale ai nuovi formati, senza mai perdere il suo stile sobrio, solare e accogliente. E allora sì, amici della soffitta. Oggi abbiamo voluto raccontare una figura diversa dal nostro solito viaggio tra dive del cinema, ma proprio per questo ancora più interessante. Perché la cultura pop non vive solo nei film cult o nelle copertine delle riviste, vive anche nelle conduzioni quotidiane, nelle voci che ci accompagnano mentre prepariamo il caffè, nei volti che diventano parte delle nostre abitudini. Sheila Capriolo è questo, una presenza gentile nella memoria televisiva italiana. E se anche voi, ascoltando questa storia, avete detto «Ah sì, me la ricordo», allora vuol dire che la soffitta ha fatto centro ancora una volta. Prima di salutarci, come sempre vi chiedo una cosa semplice ma importantissima. Iscrivetevi al canale La Soffitta di Pippo, attivate la campanella per non perdervi nessuna puntata, lasciate un like se il video vi è piaciuto e scrivetemi nei commenti chi vorreste come protagonista della prossima storia. Qui in soffitta le porte sono sempre aperte e le sorprese non finiscono mai. Alla prossima, soffittari! E ricordate, tra una scatola impolverata e un vecchio ricordo c'è sempre una nuova storia pronta a farsi raccontare.